Pari agli dèi di Saffo Pari agli dèi mi sembra quell'uomo Innanzi a te siede e tanto vicino sente la tua voce dolce Il desiato riso Oh, a me il cuore sbatte forte e si spaura Ti scorgo un attimo e non ho più voce La lingua è rotta, un brivido di fuoco è nelle carni sottile Agli occhi il buio, rompono gli orecchi Cola sudore, un tremito mi preda Più verde d'un'erba sono E la morte così poco lungi mi sembra